voi da piccolo sognava di essere un calciatore? Chi un astronauta? Chi invece una rockstar? Qualcuno di voi sognava di essere una principessa o un cavaliere medievale proprio come me? Una delle domande più gettonate durante la nostra crescita è proprio questa. Cosa vuoi fare da grande? E noi da bambini sogniamo. Però non è facile rispondere a questa domanda, né se andiamo alle elementari, né se abbiamo magari già 20 o 30 anni. Pensate che qualcuno arriva alla fine della sua vita e ancora non lo sa. E sapete perché è così difficile? Perché non è questo il punto. Ci ho messo un po' a scoprirlo, ma ho capito che non è questa la domanda giusta. Quando ero piccolo, ero davvero un grande casinista. Non riuscivo a stare fermo un secondo, mi distraevo in continuazione in qualsiasi modo. Facevo impazzire tutti i miei insegnanti. E credo che molti si ricordino di me ancora oggi. Penso di essere il loro incubo. Ovviamente, inutile nascondervi che avevo dei voti davvero pessimi. Pensate che per arrivare al 6 dovevo riuscire a sommare lo scritto con l'orale. Tutti i professori e i miei compagni di classe pensavano che con me era tutto inutile e che non avrei mai combinato nulla di buono nella mia vita. Avevo una voce fuori dal coro che parlava, ed era quella di mia mamma, che mi diceva di non mollare e che un giorno anche io avrei conquistato le mie stelle. E allora guardavo i miei compagni di classe e sentivo che fra noi qualcosa era diverso. Io mi sentivo diverso. Il punto è che quando ti senti diverso, la società e le persone in generale ti fanno sentire anche sbagliato, come se le due parole, diverso e sbagliato, fossero due sinonimi. Puoi essere diverso per tanti motivi, perché non pensi come tutti, perché non agisci come tutti, perché non sei come tutti. Ed io ero esattamente così, ero l'opposto rispetto a tutti. Per anni non capivo perché dovevo essere io quello diverso, quello fuori. Poi ho capito come andavano le cose. Ho capito che le persone erano assalite e comandate da una specie di morbo, quello della mediocrità. Ora vi racconto come funziona. Tecnicamente nasciamo e veniamo programmati per la mediocrità. La scuola ci insegna che per essere promossi basta arrivare ad un mediocre 6. Quando andiamo male in una materia ed eccelliamo in un'altra, cosa succede? Che ci mandano a ripetizione per arrivare a quel benedetto 6. Ma nessuno ci dà un maestro per allenare invece la nostra eccellenza. Io questo non l'ho mai capito. Secondo voi, perché non si può diventare ancora più bravi in qualcosa in cui si eccelle già? Perché nessuno ci allena a diventare dei fuoriclasse? E un ultimo perché? Perché per tanti è strano e sbagliato scegliere di eccellere in una cosa soltanto e impegnarsi a farla per il resto della vita. E come si raggiunge l'eccellenza se non così? Io da piccolo volevo diventare qualcuno. Volevo raggiungere sempre un nuovo livello. Un po' come quando giocavo a qualche videogioco e continuavo a raggiungere il livello successivo. E poi volevo fare il cavaliere. E ho deciso di seguire questo mio sogno fino in fondo, vivendo anche secondo i principi del cavaliere. E oggi faccio anche giostre medievali a cavallo, proprio come si facevano nel Medioevo. Ho deciso di non abbandonare quel sogno che avevo da bambino. Poi però ho dovuto fare anche qualcosa di più moderno, perché con i miei servigi da cavaliere non sarei arrivata a fine mese. Così ho deciso che sarei diventato un imprenditore. Ora gestisco 4 aziende, la più grande delle quali ha oltre 100 dipendenti. Visto cosa ho fatto? Ho preso una decisione e sono diventato un cavaliere medievale. Poi ho preso un'altra decisione e sono diventato un imprenditore di successo. È una questione di decisioni. Secondo voi, se avessi deciso di dare ascolto a tutte quelle persone che pensavano che da grande non avrei combinato nulla, dove sarei ora? Interpretare questo ruolo da cavaliere medievale mi ha insegnato che se continuiamo a fare quello che abbiamo sempre fatto, continueremo ad ottenere quello che abbiamo sempre ottenuto. Ti meriti di più dalla vita, ma non otterrai mai nulla se non sei disposto a rimboccarti le maniche e a lavorare in maniera diversa. Sapete come finisce la storia della volpe dell'uva? Che dopo vari tentativi in cui la volpe prova invano a prendere quel grappolo, se ne va dicendo che l'uva è acerba. Proprio come tutte le persone che non riescono a raggiungere, a prendere e a ottenere quello che desiderano. Cosa fanno? Criticano, sminuiscono, distruggono quella determinata cosa, iniziano a trovare scuse. Non si può fare, è sbagliato, non va bene, tu non puoi. È acerba.
Sono queste le parole che usano per indurti a pensarla proprio come loro. E qui hai due strade. O li ascolti o fai di testa tua. Vi rifaccio la domanda di prima. Secondo voi, dove potrei essere ora io? Se avessi deciso di dare ascolto a tutte quelle persone che ogni giorno cercavano di sminuirmi, che dicevano che non avrei mai combinato nulla di buono nella vita. Di certo non sarei qui con voi. Non li dovete mai e poi mai ascoltare quando vi dicono che qualcosa non si può fare. Voi fatela e poi tornate da quelli che hanno parlato e dimostrate che invece voi l'avete fatta. Questa è la differenza fra i molti e i pochi. I pochi hanno sempre quella fame di crescere, sono ossessionati dal raggiungere il loro livello successivo. I pochi sono quelli che vengono ricordati anche a distanza di millenni. Perché? Perché hanno fatto quello che molti ritenevano impossibile. Non sono dei supereroi, hanno solo lavorato sulla loro mentalità da next level. È fondamentale in tutto questo credere in noi stessi. Certo, non si può sapere dove andremo, chi saremo, in cosa riusciremo e in cosa falliremo, ma tutto questo fa parte della vita e abbiamo una precisa responsabilità nei nostri stessi confronti, quello di cercare la nostra felicità e lottare ogni giorno per ottenerla. Se date ascolto a chi non crede in voi, finirete per dare ragione a quelle voci, a quelle persone, e quello che dicono si verificherà. È difficile, lo so, ma dentro di voi, in mezzo al buio, c'è una luce, piccola o grande che sia, e voi avete il dovere di alimentarla. A volte è piccola, a volte è grande. Il vostro dovere è quello di tenerla sempre accesa. Sono la mente e il cuore che ci fanno muovere verso il prossimo livello. Per ogni next level della tua vita devi raggiungere un next level di te, un next level per il tuo mindset, un next level per la tua volontà, un next level per la tenacia, un next level per esprimere ogni tuo potenziale. Sei tu che determini chi sei, e se ti lasci troppo convincere dagli altri su qual è la tua identità finisci per credere di essere un pollo quando invece sei un'aquila. La conosci questa storia? C'era una volta una bellissima aquila che viveva in un pollaio insieme a delle galline. Un giorno quest'aquila, che si credeva una gallina, mentre era intenta a razzolare con le altre galline, guardò in alto e cosa vide? Vide un essere piumato e maestoso, molto simile a lei, che volteggiava in alto nel cielo. Chi è? Chiese subito l'aquila a una delle galline. Ah, quella è un'aquila, disse la gallina. Lei, a differenza nostra, vola in alto lassù nel cielo. Che bello sarebbe essere come lei, anche se so che non sarà possibile per me. E così l'aquila andò a dormire e non se ne curò più. Pochi giorni dopo, la maestosa aquila che volteggiava nel cielo notò l'aquila nel pollaio. Planò e le disse: «Cara sorella, cosa ci fai qui a terra? Vieni a volare in alto nel cielo insieme a me». E l'aquila, che si credeva una gallina, rispose: «Ma che dici? Noi galline non possiamo volare in alto come te». «Ma che dici tu?» le rispose l'aquila maestosa. «Guardami e poi specchiati in questa pozzanghera. Sei uguale a me. Apri le tue ali e guarda quanto sono grandi». E così questa favola ci insegna che se non ascoltiamo ciò che ci dicono gli altri, finiremo veramente per crederci così profondamente da ricondurlo alla nostra identità, vivendo una vita a metà o con la retromarcia, o comunque ottenendo molto meno da quello che sono le nostre innate capacità. Restiamo nel pollaio. Quindi, quando pensi ai tuoi sogni, quando parti per realizzarli, devi essere come un cavaliere medievale. Abbassa la visiera del tuo elmo e procedi dritto al galoppo verso le tue paure, colpendo con la lancia il demone che è in te. Cavalca verso i tuoi obiettivi e quello che vuoi essere. Perché questa vita è breve e i rimpianti non ti portano al tuo livello successivo. Rispetto chi vuole una vita semplice, ma fin da piccolo ho sempre pensato che avrei voluto vivere una vita straordinaria, fantastica. Quella vita che molti pensano sia impossibile da vivere. Siete disposti a fare di tutto per cambiare la vostra vita? Soprattutto, siete disposti a credere di essere speciali e impegnarvi per raggiungere quel livello successivo? Ecco la domanda giusta. Non cosa volete fare da grandi, ma volete, giorno dopo giorno,
andare al vostro next level? E allora fatelo.